Di Gesualdo Bufalino fu una donna. Fu una donna nel tempo sereno che mi venne con mani di demente e mi perse la mente sul suo seno. Di roccia ed aria passavano nuvole sui nostri corpi congiunti. Dormivo nei suoi capelli chiusi come entro un inutile diluvio. Ancora le sue labbra ascolto, falce, barbara e nuda. Di accio come uno scudo il suo volto mi guarda.